Buongiorno, mi auguro che abbiate passato una bellissima domenica di giorno della donna, tutto da festeggiare, né? Per non dire il contrario, però scherzi a parte, ironia, sarcasmi, eccetera, eccetera. Eh, io ci tenevo a dire, quando tu sei partita IVA, ok? In pieno lunedì 8:30/9 tu sei a casa senza aver incassato neanche un euro. È un'adrenalina, sai, ti sale una ansia e un'adrenalina che sarebbe più cortisolo che adrenalina, che non si può spiegare. Però allo stesso tempo, guardando la situazione attuale di quello che sta succedendo nella mia vita in questo momento, io mi chiedo, ma questi dipendenti pubblici che si giudicano così chissà chi, con tutto il rispetto, perché io so che quasi sempre indietro a un dipendente pubblico c'è una vita di studio e che io ripeto, io conosco la vostra vita perché prima di venire in Italia io era una di voi, ok? Essendo stata declassata in Italia dovuto la mia origine, il colore della mia pelle, il mio rachitismo, che poi non è rachitismo ma è come se fosse, essendo stata declassata, purtroppo io ho conosciuto anche il mondo dei comuni mortali e che comunque anche il mondo dei comuni mortali ha tutto il mio rispetto e ammirazione, perché è vero che noi che abbiamo studiato tutta la vita siamo stati costanti, abbiamo dedicato tempo, siamo stati obbedienti, diciamo, sì, ogni vita è quella storia, ogni vita ha il suo percorso e merita di essere riconosciuto. Però allo stesso tempo la vita dei comuni mortali, che quasi sempre è tracciata di una difficoltà di partenza e poi passare il resto della vita a subire, subire, perché nel mondo dei comuni mortali tu subisci, subisci, subisci e quindi è molto facile in effetti, visto che loro non hanno una base, eh, di cadere nelle cose che sappiamo che 99,9% cadono, oppure andare avanti così come dei zombie per il resto della vita. Comunque sia, io riconosco, ammiro la loro forza d'animo, però quello che io volevo dire è che, ripeto, mi torna in mente in continuazione le cose assurde che ho letto in quegli atti, assim, perché in pensare che tu eri lì a portare, assim, perché che io non rispetto i principessi? Io non rispetto i principessi per una cosa, perché, come ripeto, io, femmina, straniera, piccola, perché io ho l'altezza e il corpo di una bambina di 12 anni, neanche, perché per come sono sviluppata delle ragazze, anche 9 anni. Altro giorno giocavo con la sorella del compagno di classe do mio figlio, lei appunto fa la seconda elementare, quindi neanche 9 anni ha, e era più o meno della mia altezza, insomma. Quindi io sono, diciamo che fisicamente io sono molto, dovrei almeno essere molto scarsa. Non mi definissi scarsa perché appunto io guardo, io dico, mio figlio, scarsa io non sono perché altrimenti io non avrei mosso il mondo fino adesso. Eh, la- Però il punto è questo, perché che io non rispetto i maschi che si appoggiano nelle femmine di qualsiasi modo e ancora peggio i maschi che fanno male alle femmine da qualsiasi punto di vista, fisicamente, psicologicamente, moralmente, burocraticamente, e emozionalmente, nel caso do padre do meu filho lui ha fatto in tutti i modi. Comunque sia, perché? Per questa cosa, perché se una come me, fino a qualche mesi fa, un anno fa oramai, mi svegliavo alle 5, andavo a dormire a mezzanotte per unico e esclusivamente mantenere protetto
protetta l'infanzia del mio figlio, proprio perché lui potesse avere il suo luogo sicuro, dove lui sapeva di avere un padre, una madre, al di là dei difetti di uno e dell'altro, ma era il suo luogo che lui sapeva che poteva tornare, che intanto ci sarebbe, troverebbe sempre comunque la mamma. E quindi se io potevo fare quella fatica che ho fatto per 2 anni, rischiando la vita, perché ripeto, io sono brasiliana, le strade in Brasile sono larghe, io ho imparato a guidare in strade larghe, non in stratina di montagna, quindi rischiando la vita, guidando un furgone nelle montagne, nella neve, nella pioggia, di tutti i modi. Insomma, tutte le fatiche del lavoro di agenti di commercio in una condizione di tentata vendita per una multinazionale che, come ho spiegato, ha una grande pressione per quanto riguarda il fatturato. Lavorare per le multinazionali non è come lavorare per le cooperative, ci sono i budget, o arrivi, non c'è mi spiace, quindi c'è una pressione psicologica molto grande. È vero che guadagni tanto, però allo stesso che guadagni tanto, insomma, guadagni più del normale, diciamo, ma c'è una fatica molto grande. Quindi se io ero capace di fare questo per il mio figlio, io non posso capire che dei principessi, al di là di essere il padre, in generale, che dei principessi possano distruggere la vita di una donna, che invece che davanti a una separazione, invece di pensare adesso ho più tempo, visto che non voglio o non devo stare col bambino, ho più tempo, vado a fare soldi, così mio figlio può continuare a fare quello che stava facendo, visto che non ero io che pagavo, è la sua madre, quindi se io ho distrutto il lavoro della sua madre, adesso tocca a me portare quei soldi che prima portava la madre. Quindi invece di avere questo tipo di ragionamento, si metti a danneggiare immagini, documenti, aggravanti che io sono straniera, né? Documenti, una serie di cose, spendere i soldi con gli avvocati che stanno anche loro solo procacciando affari, perché loro sono partita IVA anche loro. Quindi no, io non ho rispetto per uomini che non sanno fare i maschi, io non ho rispetto per uomini che non sanno fare il padre. Vuoi aprire la bocca per dire che sei un padre? Allora, non guardare la madre del tuo figlio se non per dire buongiorno, grazie, ecco, questo è un regalo per te. Guardate il vostro figlio e pensate, mio figlio, che vita fa oggi che siamo insieme? Mio figlio fa una vita da bambino agiato. Quindi io adesso mi sforzo perché la separazione della mamma e del padre non faccia un mio figlio diventare disagiato. Questo per me fa un padre, questo per me fa un maschio, questo per me fa un uomo. E non danneggiare la madre da tutti i punti di vista, farla passare per pazza solo perché così tutti avranno paura di avvicinarsi a lei, come se non bastasse, la vuole veramente richiuderla o in carcere, prova a richiuderla in carcere, non ci riesci, fa la seconda mossa, manicomio o struttura protetta, quindi è da vigliacchi, capisci? Perché io non posso rispettare questo tipo di gente. E non potendo fare quello che io di solito faccio da quando sono in Italia, procacciare a fare. Comunque, sistemando le mie cose, ho trovato questo libro che parla sulla valle
Silicon Valley. 10 storie geniali che hanno cambiato il mondo. Quindi è un opuscolo, probabilmente era con la Millionaire, perché anni e anni fa io leggevo spesso la Millionaire. E quindi vorrei rileggere, adesso do un'occhiata, si vedo che è una cosa bella da condividere, ma probabilmente sì. Ehm, Farò anche la playlist di questo. Una buona giornata e andiamo avanti.